La Sommossa La Sommossa La Sommossa Viene due Lanti-Sommossa Ricordi Viene E' corda la bella Dottato E' corda Dottato Si vuole Lanti-Sommossa Qua Andro che Musse E' forte E' forte L'hai comprato o vuole trovato? Vabbè ma fanno schifo qui Viene un mercato orientale qua Viene un mercato orientale Viene un mercato orientale cosa vedi? Viene un mercato orientale cosa vedi? Stai a pigiare poi la figlia di quella roba lì Stai tranquilli Un lò Due parolighe Dice sempre due parolighe Vieni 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 Sì la mamma, parli di cazzi non posso metterlo, ti prendi, come mette a sede, vieni qua, ho la messo là in questa macchina, cosa ha fatto, in questa macchina che è, ciuccia, ciuccio, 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 mi sono a sede, e poi ho messo il cazzi di segnere, ma figurati, Ma ti piace o lo cucitino e pavete ornella? Sì, ma non dico se d'anca cosa qua, ho la sua lunga in turno. Che cosa mettete? 인을 Terla mia macchetta... In questo caso c'è bHO che coprente come應該o bene! In questa macchina è dalla mia mamma venga la Zircusa la giornata a Francia Corsico. Assemblee che continua intorno Corsico tipo quello bell'ho adesso che quando hai il bagascio del suo accesso un picchetto dell'office dell'office ad un nostro bagaggio che era unaようma lì quella lì, quella bellina lì, picchiettava la linghera da molo, non picchiettare la linghera che si rompe ebbene, sa cosa mi ha risposto un po' eh? Che mi faccia i cazzi miei, come ti può dirlo ai cendarmici che l'antecolismo ma se tu lo dico, almeno un PGK Party ti fa ruccio, mi faccio un po' per una settimana, con ufficierie ma dai Dario dove te, vieni in posto che vuoi più stamattina Buongiorno, ciao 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 Magari Andiamo avasci Andiamo avasci Ma non mi diceva che vedi Oh ma se da male Tenderanno mica di fare completamente tutto Ma volete scusare? Eh no E dove la mettono questa qua? Ragazzi la mettiamo sulla dietro qui ma non so Eeeh eh eh Ma tutti ci siamo qui Cioè eeeh eeeh come uno si vede Questo lavoro ragazzi Eeeh Ma per me bisogna segnirlo No no reso, dime, dime Dimo io ti dico che è un lavoro da testa di cazzo Perché? Te lo dico io perché con la sabbia lì la porta via e viene tutta qua Benini si divergiano, le mamme guardano E lui ci lavora E lui ci lavora E lui ci lavora Con le sue reti qua Aspettando che Qualcuno gli dia il consenso di andare in mare Che ci riusciamo Che ci riusciamo Ah giusto Di vievi Ah ti diverti Non tutto Non un passo Non un passo Ma ancora E ridmill laドa Questa è hai